Ecco tre barzellette per ridere insieme delle situazioni in cui la naivete regna sovrana. C'è un uomo che cammina nel deserto da giorni ed è disperato perché ha una sete tremenda. Finalmente vede un altro uomo che tira una carriola piena di cravate. Gli chiede, scusi, ha dell'acqua? E quello risponde, no, solo cravate. E l'uomo ha setato, allora me ne dia due, che la sete è passata. Un uomo sta pescando da ore senza prendere nulla. Passa un bambino e gli chiede, mettere l'esca? L'uomo risponde, no, no, voglio vedere quanti sono stupidi da mordere l'amo così come. Due amici si incontrano, uno dice all'altro, sai, ho scoperto che il mio vicino di casa è proprio stupido. Ma come fai a dirlo? Chiede l'altro. E quello spiega, ogni mattina prende l'ascensore per salire dal primo piano al secondo. L'altro risponde, beh, forse è solo bigro. Ma il primo ribatte. No, no, è stupido davvero. Perché poi scende sempre le scale a piedi per rientrare. va? Ahahahahaha! Ahahahahaha! Ciao!